Le poesie di Choi Dong-ho legano tradizione e modernità nella potenza e intensità dei versi. Da un lato si percepisce la volontà di restare fedeli ai principi del buddismo zen, dall'altro quella di adattare, in un certo senso, questi principi a quelli di un paese moderno, una delle quattro tigri d'Oriente dove i ritmi di vita sono frenetici.